primo giro di autunno 2023 e neanche a farlo apposta c'è la pioggia e il fango. Benvenuto autunno. Questo è lo sterrato che da Righi va verso Trensasco, che anche con la pioggia è pedalabile. Da fare un po' di attenzione, tenere le gomme un po' più sgonfie e non a bomba. Di certo non ci fa paura un po' di fango o un po' d'acqua. Genova lassù, laggiù,
con i suoi rumori e qui il silenzio. Questa è la curva dei Tombini, da qui parte un sentiero che va verso, che sbuca dietro il cimitero di Staglieno, ma oggi non si può fare. Una leggera umidità, piccola foschia, è bellissimo, è proprio autunno già, wow. Eh sì, è proprio bello, anche se piove. Non ci sono parole. Un piccolo boschetto.
Wow, che bello.